Pippi calzelunghe di Astrid Lindgren illustrato da Ingrid van Niemen Pippi va al circo Oggi è il tuo compleanno cavallino mio per questo ti metto i fiocchi alla coda Pippi, Pippi, vieni al circo con noi! Cosa sarebbe questo cirico? Fa male? Ma va, ci sono i cavalli e i pagliacci e delle belle signore che camminano sulla pune Però si paga Io sono ricca, quindi me lo posso comprare un cirico Ma sta mica ci si compra tutto il circo! I pagliacci posso sempre tenerli in lavanderia E' quello il pagliaccio? Ma no, quello è il direttore del circo! Ehi, ciao! Anche il mio cavallo compie gli anni oggi Però lui i fiocchi ce li ha sulla coda Lascia stare il cavallo, Pippi! Questa bella artista circense si chiama Carmensita Guarda, sa stare in piedi sulla groppa Pippi saltò ad un balzo sul cavallo Beh, sono capace anch'io Sparici, bambina pestiglia! Datti una calmata! Mica devi divertirti solo tu! E va bene, a cavallo ci andrò un'altra volta! Il direttore del circo mandò un paio di uomini a buttare fuori Pippi ma non ci riuscirono Vi conviene arrendervi, vi rovinate le unghie e basta! Questa è Miss Elvira che sa camminare sulla fune d'equilibrio A camminare sulla fune sono capace anch'io Vieni giù, bambina cattiva! Perché ti arrabbi tanto? Non siamo qui per divertirci? Mica tutti sanno grattarsi dietro l'orecchio camminando sulla fune Urrà! Viva Pippi calze lunghe! Urrà per Pippi calze lunghe! Occhio! Ora salto giù! Tu sì che sei un cavallo divertente ma com'è che non hai fiocchi nei capelli?